il boschetto trallallero trallallà faranno come giro la sanda è morbido è morbido è morbido e potrebbe si affonda si affonda si affonda è mica male? bello alto qui yeah bello qui lentino e andiamo dentro a uno, vieni la un po' un po' un po' un po' un po' un po'